Amici, secondo episodio di Fall Guys, stiamo registrando in concomitanza con il primo che sarà uscito qualche giorno fa Gioco stupendo, vi è piaciuto tantissimo il primo episodio, quindi spero che vi piaccia anche questo In caso ne possiamo registrare altri, si può giocare tutto insieme, assurdo, incredibile, divertentissimo Vi invito a lasciare un piace, un commento, condividete il video E niente, iniziamo, sarà il delirio Allora, siamo sempre col solito Bunny, stiamo tra l'altro registrando sempre lo stesso momento nell'ultimo video Perché ci siamo presi benissimo con Fall Guys, il gioco per imbecilli, sostanzialmente un gioco per imbecilli Cioè, guarda in faccia i personaggini, guarda l'impaccia E già raccontano una storia a sé Mettiamo pronto, e permettiamo, intendi, metti pronto Veloce E iniziamo e vediamo che mappa ci capita a sto giro L'altra volta sono arrivato in finale, stranamente, te sei arrivato una volta tra i primi undici Quindi bene, a sto giro si spera di vincere, almeno una volta, per vedere com'è la previsione finale Prendiamo anche la cazzo di Gerona Esatto Ci riprendiamo tutto il gile che è il nostro Allora, dobbiamo correre fino alla fine Ah, è lo stesso dell'altro video Eh, ma guarda quanta gente, no, no Li faccio andare, li faccio cadere tutti Vai, vai, cadete Non è caduto nessuno, perfetto No, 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 cado io Eh, che tattica stupida Ho utilizzato la tattica più stupida di sempre Tipo qua nella gialla Sono tutti un po' scemotti Nella gialla, esatto Sono tutti scemi, quindi Quindi si stanno tutti suicidando piano piano Stiamo un attimo qua Esattamente Vai, è il momento Ah, allora mi sa che sei questo qua in partamento Salta, checkpoint Sì, se quello No, non sei in partamento Guarda, checkpoint Ti ha sdraiato No, no, salta, salta Vabbè, sono morto Sogno morto Sono tutti stupide Eh, si stanno lanciando un po' tutti Continuano a saltare Ah, io sono scivolato Ah, che testata Che ho preso Che testata Eh, signorini Ci lanciamo Facciamo qualcosa Guarda che continuano a saltare Sì, continuano a suicidarsi Niente Va bene Se stanno fermi Riusciamo a passare Se no, no Vabbè, niente Salta, salta No, non ce la fai Zing No, infattibile Infattibile Eh, perché sono stupidi questi Sono stra-stupidi Qualcuno Vai, lanciati Lanciati Aia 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 Sì, sono sulla gialla Sono sulla gialla Sono morto, sono morto Dai Vai, vai Io sono al checkpoint Ok, salto Salto, salto, salto Buono Io sono passato Sei passato, no Io no Sì No, io non ce la faccio Mi sa, allora Vai, vai Corri, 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 corri Sì, sono passato Sono passato Salta, salta Spostati C'è un tipo straciccioso Che mi pischchia Mi pischchia No, no, no Mi pischchella Mi pischchella Salto, signor Bani Siamo io e lei Siamo io e lei Nella stessa piattaforma Aspetta, aspetta Pondera, pondera Vado sulla blu Per andare sulla viola Ok Salti, signor Bani Salti Perfetto, perfetto, perfetto Eh sì, esatto Non devi sbagliare Non devi sbagliare Ok No, no, non sbaglierò C Salta su No, io invece ho sbagliato Io sono stramorto Anch'io La vedo Brura Sì La vedo grigia Ci sono solo dieci posti Eh sì No, qui male Qui non so se ce la facciamo No, mi sa di no Mi sa di no Se questo Eh Siamo stati picchiati Basta di parolacce Devo gesturare tutto Vabbè Niente La prima si è stati Malamente picchiati Dai Abbiamo Ma sai perché? Perché c'erano quelli là Che si sono bloccati Continuamente Sì Continuavano a bloccarsi Sì Dannazione Ma no Non ho fatto exit Sì Continuano a buttarsi Non ho fatto exit Dai Non ho fatto exit Eh ora mi deve Vabbè Ci vediamo Senti anche la musichetta Di senza fermo Quanto ignorante Sì Allora Naviga tra gli ostacoli E corri verso la fine Difficilissimo Però serviranno le skill Se ognuno si fa I grandissimi affaracci suoi Magari Gliela si va Gliela si va Allora È stra difficile Oddio guarda quanti ho Stav... Bellissimo Io ho sempre voluto Partecipare a Wipeout Tipo i programmi Quelli lì Sì È stra bello Bellissimo Ti fai male cane Sì Ti fai mega male Però sono davanti a te Io squiscio sulla sinistra Vai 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 Squisci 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 signora Longari Squisci Allora vada signor lupo Vada prego prego Guarda tutti che si suicidano Oddio E infatti Sì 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 Perfetto Vai corra corra Not bad at all E mo E mo Ok sono passato totalmente a caso Sono passato totalmente a caso Sono uno dei primi Fa stra... No ma io mi sa che Ma dai ma siete già passati tutti alla fine No Mi sa che sono... Cioè senza il mi sa Sono uno degli ultimi Io invece sono uno dei primi E sono secondo Attualmente Ok Ho schivato un po' di gente Ora Il difficile Un caimano Un boss Bella No sei arrivata già alla finish Ah allora mi sa che Aspetta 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 Dai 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 Yes Qualificato Grande Ma vadoo che fatica Che fatica Guarda questi tutti che si Si arricano Si arraffano per Stupidi Soprattutto quei due davanti Ok Perfetto Ora vediamo Il tabellone della muerta Questo è il suo nome Che gli abbiamo dato adesso Guarda quanti morti Perfetto Che bello Che bello Che bello Prossimo No Dai Se avete visto l'altro video Avete capito già Che è tra i più difficili Secondo me questo è tra i più difficili E scorretti Perché se cadi una volta muori Ma non è che è difficile Non è che è difficile il gioco Sono gli altri che ti spingono No vabbè Basta che stai lontano anche dagli altri Eh Falla facina Guarda questi Guarda questi Guarda questi No Alla fine Mi sono andato a cacciare In una brutta situation In una vera e brutta situation Salta master Salta Vai nell'ultimo Vai nell'ultimo Dai Dai ne mancano tre Morite Morite Sì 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 Qualificatissimi Bravo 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 Flawless victory Trofeo totalmente accalto Altro i trofei si sbloccano Con una facilità estrema Quanto è durato sto giochino 30 secondi Subito Boom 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 Guarda come muoiono Yes Ora il penultimo round Siamo alle semifinali Dai dacci qualcosa Oh gioco Dacci qualcosa di bello Sarebbe bello Arrivare insieme in finale Sarebbe veramente interessante Sì sì Quello sarebbe bello Perché al massimo ci aiutiamo Ok Devi con il team Saltare negli anelli Quindi è di squadra Ok Spero che siamo in una squadra buona Cioè ovviamente saremo insieme in squadra Siamo i quarti di finale Siamo i quarti Sì Spero che Vabbè i rossi prima erano buoni Cerca di prendere quelli oro Danno un botto di punti Salta salta No non me l'ha dato Non lo so Non so con quale pattern te li da o no Salta What up Ok 8 Per ora siamo tra gli ultimi Sì è difficile È difficilino Ehi gialli stanno prendendo gli oro Vabbè che stiamo recuperando Eh guarda il giallo che prende Oh è caduto No se l'azzurro prende l'oro è male No Sì lo prendo io Stupidi Sì ho preso l'oro Fide stupidi Continuano a ciccare Bravissimo Vai salta mio Perfetto rosso 3 secondi 2 secondi Vinto vinto Perfetto Perfetto Siamo arrivati i secondi Va bene Va bene Va bene Meglio così Perfetto Sì un po' a caso Sì No io qualcuno l'ho preso Però poteva andare meglio Poteva andare meglio Addio gialli No addio blu Boom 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 Che godo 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 È vero Guardalo lì Sì è vero Ma va È il king Magari è quello che ha fatto più E non era l'ultimo round Eh non va Non sta andando Ok Pusciate Pusciate Vai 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 Dai dai stiamo andando bene Stiamo andando bene Siamo Siamo primi secondi Ce la giochiamo Esatto Stiamo collaborando Eh ma queste hanno le skin particolari Sembrano pro eh Vai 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 Sì sì Vola palla Vola vola Bravissimi Vai Siamo i primi Siamo i primi Vai Veloci Velocissimi Siamo al 70% Perfetto Dai fatta fatta I gialli mi sa che ci dicono a casa eh Boom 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 Yeah boy E i gialli Vanno a casa A casa A casa Guarda come li fermano Stavano picchiando a vicenda Strage Eh niente E ora in teoria è la finale Giusto? Teoria Dovrebbero rimanerne 11 Esatto Ok Quindi o è la finale O forse la semi ancora Non lo so È tutto strano Sto gioco Tutto particolare No è la semi Perché dopo c'è La finale È fatta 6 Brava 6 6 Ah no finale Reach the top Ah no bellissimo Devi arrivare in cima alla montagna E prendere la corona Chi la prende vince Quindi io e te Non intralciamoci In caso picchi agli altri E collaboriamo E cerchiamo di collaborare La tanto ambita corona Che ti fa sbloccare le skin Quindi che figata Cioè è strabello Tipo in fortnite Dovrebbero fare Chi vince la partita Guadagna i v-back Sarebbe bellissimo Esatto Eh tipo qua Chi vince Oh occhio Caduta massi Caduta masser Perché vabbè Battuta infelice Aia Aia Sono passato Sono passato Per sbaglio Ma sono passato Mi ha lanciato un botto Ok Schivatissimo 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 Ok sto Mamma mia Mamma mia C'è un tipo stravanti Eh Ma stra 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 Ok È immortale quel tizio È immortale Aia I massi mi hanno disintegrato Aia Ok mi hanno fatto passare Molto male Ma mi hanno fatto passare Salta masser Salta masser Eh ha vinto Han vinto Han vinto Han vinto Han vinto Han vinto gli altri Sì Aia che sberla Aia che sdoppia sberla Va bene dai Quasi Dannazione Però dai Siamo andati bene Siamo andati bene Ci è piaciuto però Luiska 2007 Dai Ha vinto il draghetto Vabbè Vabbè Ci sta Ci sta Siamo arrivati in finale però Vediamo quanti punti Schida Dai daccelo un pochino Non facciamo tanti preziosi Siamo arrivati alla fine 161 Boom Livello 3 196 Fide Ma te perché ne prendi sempre di più? Cioè c'è qualcosa che mi devi dire Mi nascondi qualcosa Quindi Anche per questo secondo video È tutto Dovremmo giocare da soli E sbloccare le skin Così poi facciamo un altro video In cui abbiamo skin particolari Anche se il lupo In realtà ci può stare Vieni dietro per la visione Vi diamo Vi diamo Entrambi Appuntamento Glielo diamo domani A che ora è? Due e un quarto Con un nuovo video Ciao Che faccia Che faccia Che faccia